Bravi, ci siete riusciti! La mia unica occasione di felicità era nelle vostre mani e ora è distrutta! Siete riusciti a ridurla letteralmente i minuscoli pezzettini! Da voi mi sarei aspettato molto, molto di più! È stato un fallimento assoluto, lo ammetto! Non disturbatevi a venire domani sera! Racconterò che siete rimasti tutti secchi mentre provavamo la marcia! Fate la carità! Qualche spicciolo, signora! Squiddy, non mi sbagliavo, sei proprio tu! Ah beh, ecco, io... Ma non ti ricordi, sono SpongeBob, un tempo eravamo colleghi! SpongeBob? Sì, indovinato! Allora, dove abiti adesso? Squiddy, tentacolo? Sì? Fermi qui, prego! Nessuna parte! Grande! E che hai fatto di bello ultimamente? Un momento, lasciami indovinare! Vedo che ti stai facendo crescere i baffi, hai vestiti logori, puzzi molto... Fai il giocatore di football! No! Allora fai l'astronauta! No! Un re del football nello spazio! Non ci sei ancora arrivato, sono un povero perdente! Ormai ho perso il lavoro, non ho una casa! Non ho niente! Nemmeno i tuoi quadri! Dal momento che non li voleva nessuno ho dovuto mangiarmeli! Dai, non piange! Ehi, ma profuma di ciliegie! Oppure sono lamponi o mirtilli! Ecco a voi il tramonto! A me piace tanto fare il conto alla rovescia! Cinque! Dai, adesso vai avanti tu! Certo! Quattro! Tre! Due! Una! Abbiamo iniziato a contare troppo presto! Ricominciamo da capo! Cinque! Quattro! Tre! Due! Una! Beh! Almeno sono riuscito a fargli trascorrere le sue ultime ore di vita in allegria e serenità! Ma! Che cosa ci fa qui? Questo patty deve essere cremato all'istante! So che non ti piaceva, ma significa molto per me! E' un po' di qui! Sono tornato, sfortuna! Casa triste casa! Penso che adesso andrò a letto e ci resterò per i prossimi cent'anni! Poi svegliatemi se sarò vivo! Ah! Grazie! Va!